Posso rubarti il miglior ballerino della West Wing? Senza offesa, Pizzo. È la verità. Andiamo? Certo. Ti spiace? Figurati. Un altro, grazie. Sì, sì. Non mi guardare. Perché no? Perché capirebbero tutti. Non posso non guardarti. La musica tra poco finirà. È ridicolo. Tutto quanto è ridicolo. Che cosa ci è successo? Ti prego, guardami. Guardami. Ti aspetto al solito posto, tra dieci minuti. Non intendo più stare un solo minuto lontano da te. Ora smettila, siamo in pubblico, non mi guardare. Senti, lo so. Non ne ho il diritto, lo so. So che non ti fidi di me, ma... Ma io... Io ti amo. Tua moglie ha pochi metri. Io ti amo. E Amanda... Io ti amo. Solito posto, dieci minuti. Non puoi lasciare una cena di stato. Vieni e vedrai. Ciao. Ciao.